Benvenuti al Festival di Sanremo 1959. Quest'anno, come conseguenza del successo dei Platters in America nel 1955 e di Toni Dallara nel 1958, si scatena una vera e propria pioggia di canzoni terzinate. Tutti gli occhi sono puntati su Modugno e lui è molto riservato e lontano dai giornalisti. Modugno canta la canzone Piove, dove la parola bambina viene spezzata in due, e cioè bam, 3 secondi di intervallo e poi bina. E furono quei 3 secondi che decisero le sorti del festival, dove vinse Piove e vendette 480.000 copie e nel mondo 14 milioni di copie. La canzone Piove gli fu ispirata nella stazione ferroviaria di Pittsburgh, quando aveva assistito all'addio in lacrime e sotto la pioggia di due innamorati. Il 1959 viene ricordato anche come l'episodio di Jura De Palma, che canta Tua con una voce talmente sensuale e calda che sembrava che cantasse davanti ad una camera da letto, dicevano. Questa canzone suscita scandalo e la questura d'Imperia aveva ordinato di sospendere il festival. Poi Nilla Pizzi non va neanche in finale. Ma vediamo le locandine. Nona edizione, 29, 30 e 31 gennaio 1959. Prima classificata, Piove. Canta Domenico Modugno e Johnny Dorelli. Ciao ciao bambina, un bacio ancora e poi per sempre ti perderò. Come una fiaba, l'amore passa, c'era una volta. Poi non c'è più, cose che trema sul tuo visino e pioggia o pianto, dimmi cos'è. Vorrei trovare parole nuove, ma piove, piove sul nostro amor. Ciao bambina, ti voglio bene da morire. Ciao, ciao. Seconda classificata, Io sono il vento. Canta Gino Latilla e Arturo Testa. Io sono il vento. Sono la furia che passa e che porta con sé, e nella notte ti chiama che pace non ha. Sono l'amor che non sente pietà. Io sono il vento. Se t'accarezzo non devi fidarti di me, eccetera, eccetera.
terza classificata, Conoscerti, canta Teddy Reno e Achille Togliani. Altre finaliste, Avevamo la stessa età, canta Natalino Otto e Aurelio Fierro. Lì per lì, canta Aurelio Fierro e Teddy Reno. Nessuno, canta Betty Curtis e Wilma De Angelis. Nessuno, ti giuro, nessuno, nemmeno il destino ci può separare, perché questo amore che il cielo ci dà sempre vivrà. Nessuno, ti giuro, nessuno può darmi nel dono di tutta la vita la gioia infinita che sento con te, solo con te. Poi, sempre con te, canta Fausto Cigliano e Nilla Pizzi. Poi, Tua, canta Iula De Palma e Tonina Torielli. Tua, tra le braccia tue, solamente tua, così. Tua, sulla bocca tua, finalmente mia, così. Per sempre tua, mi sembrava impossibile, ma fu poi tanto facile legarti a me, amore. Poi una marcia in fa, canta Johnny Dorelli e Betty Curtis e Claudio Villa e Gino Latilla. Una marcia in fa, una marcia in fa, una marcia in fa maggior, una marcia per favor, per la figlia dell'amor. E infine un bacio sulla bocca, canta Claudio Villa e Betty Curtis. Canzoni escluse dalla finale. Adorami. Così così. Il nostro refrain. La luna è un'altra luna. La vita mi ha dato solo te. Ma baciami. Né stelle né mare. Partir con te. Per tutta la vita, che ha avuto un grande successo questa canzone, però non andò neanche in finale, che fa più o meno così. Amor, resterò con te per tutta la vita, voglio credere e sognare. Per tutta la vita, perché sei tu che dai speranza al mio domani, col tuo sorriso, la tua voce, le tue mani, perché io tremo quando un poco t'allontani, credimi, sei tutto per me. E infine il brano Tu sei qui. Direttori d'orchestra Gianni Ferrio e William Galassini. Presentatori Enzo Tortora e Adriana Serra.
In questa pagina del 1959 vediamo tutti i titoli delle canzoni e in alto a sinistra la copertina di quella settimana di Sorrisi e Canzoni. Qui vediamo nel 1959 Domenico Modugno e Johnny Dorelli. Vincono il festival per il secondo anno consecutivo con il brano Piove. E qui vediamo i conduttori del nono Festival di Sanremo. Enzo Tortora e Adriana Serra. E qui vediamo in questa foto a destra Teddy Reno, terzo classificato al Festival 1959 con il brano Conoscerti. E qui vediamo Modugno che apre un ombrello per festeggiare la vittoria, il successo. Col brano Piove. E qui vediamo 16 cantanti in concorso nel 1959 che posano insieme ai presentatori Enzo Tortora, seduto in prima fila, e Adriana Serra in alto a sinistra. E qui vediamo la copertina dello spartito del brano Piove che vince Sanremo quell'anno. E qui vediamo in una bellissima foto a colori Iula De Palma, che quell'anno va a Sanremo e canta Tua. E vediamo ancora Iula De Palma, che canta Tua, indossando un abito di alta sartoria, che lascia perplessi i ben pensanti. E qui vediamo Domenico Modugno e Gino Latilla che conversano con Wilma De Angelis. La cantante milanese tornerà al festival altre 4 volte. E qui vediamo una bellissima foto di Iula De Palma con un commento. Peccaminosa Iulia, che ciglia, tutte perfettamente separate e truccate, tanto che si possono contare una per una. Sono di Iula De Palma, 28 anni, una sorta di Ava Gardner, casereccia, che al Festival del 1959 diventa la pietra dello scandalo. Sotto accusa la sua canzone, Tua, giudicata troppo sensuale per il testo e per l'interpretazione. Insorgono le associazioni cattoliche che definiscono la De Palma peccatrice con la seguente motivazione. Sembra che canti davanti alla porta della camera da letto.
E intanto qui vediamo un CD, un compact disc, dove si possono ascoltare i brani originali, come quello di Piove e Nessuno di Betty Curtis. E sul secondo CD possiamo ascoltare Io sono il vento di Arturo Testa e Una marcia in fa, Claudio Villa e Gino Latilla. E questo è il 45 giri originale in vinile di Piove del 1959. Etichetta Phonit. E qui vediamo un doppio 45 giri di quell'anno, etichetta Columbia, dove Yuva de Palma canta Tua, secondo brano Per tutta la vita. E sul retro La vita mi ha dato solo te. E Nessuno, nessuno, ti giuro, nessuno. E così ho detto quasi tutto sul Festival di Sanremo, nona edizione del 1959. Ma vediamo a Hit Parade quell'anno che brani ci sono. Facciamo un parallelo. Vediamo. C'è Arrivederci di Marino Barreto. Arrivederci. Dammi la mano e sorridi senza piangere. Arrivederci. Poi Passion Flower, passione fiorita, dei Fratelli Bros. Ya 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 ya. Ya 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 passion flower with my tu tu aru aru tu tu aru aru. Forever, sempre vuol dire, di Joe Damiano, italo americano. La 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 la. Forever, love me forever, forever. Ci sono i Platters con Smoke Cindy Wright, fumo negli occhi, etichetta Mercury. C'è Venus di Frankie Avalon. Venere sei tu, eccetera. C'è Petit Fleur, piccolo fiore. Di Sidney Bechet. C'è Io di Domenico Modugno,
Pensate, etichetta Phonit. Io sono io, sempre io, vicino a te. Io sono io, proprio io, che amo te. Angeli del cielo, che sentite questa gioia che mi date, non toglietemela più. Nulla, nulla più vi chiederò. Io sono io, proprio io, vivo solamente per amare te. E qui vediamo il 45 giri in vinile originale di Adriano Celentano, che quell'anno entra alla Hit Parade. Con il tuo bacio è come un rock. Etichetta Jolly. Il tuo bacio è come un rock che si morde con suo swing. E assai facile a knockout che ti fulmina sul ring. Fa l'effetto di uno show e perciò canto così. Oh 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 oh. Il tuo bacio è come un rock. I tuoi baci non son semplici baci, uno solo ne vale almeno tre. Guarda che luna di Fred Buscaglione, etichetta Cetra. Guarda che luna, guarda che mare, da questa notte senza tre, senza te dovrò restare. Folle d'amore, vorrei morire, mentre la luna dallassù mi sta a guardare. Resta soltanto tutto il rimpianto, perché ho peccato nel desiderarti tanto. Ora son solo a ricordare e vorrei poterti dire: guarda che luna, guarda che mare, guarda che luna, guarda che mare, che luna. E abbiamo ascoltato in parallelo quell'anno alla Hit Parade. Cosa c'era? Bellissimi brani, il 1959. Comunque ce ne sono altri, però io mi fermo qui. Ciao, ciao a tutti.